Fantastic Moon, doctor psicanalista. È così chic la sua collezione di artwork magique. Legge libri osceni, canta in cori armeni. Lei che impasta un panegirico mentre naviga nell'onirico col GPS. Beh, abbiamo il piacere di avere con noi qui ai mondiali Under 18 e 23 il presidente della Federazione Mondiale delle Bocce, Monsieur Christian Lacoste. Bonsoir, bonsoir. Allora, il gioco delle bocce potrebbe avere ancora una popolarità maggiore, ancora successo maggiore, se secondo me si verificassero queste tre condizioni. Primo, incominciare l'insegnamento nelle scuole. Secondo, avere impianti più adeguati e migliori, con una maggior visibilità, e poi soprattutto le bocce che possano essere anche visibili e riconoscibili da chi non pratica il gioco delle bocce, ciò che permetterebbe di far avvicinare il genere femminile e vuol dire poi i giovani, i bambini e magari il maggior successo. J'ai compris votre question. Effectivement, pour améliorer l'image de notre fédération internationale et des fédérations nationales, puisque ce sont quand même elles qui gèrent au quotidien les boules, il existe dans nos fédérations un travail important auprès de scolaires. Vous avez ici énormément de jeunes qui sont arrivés aux boules par l'école, dont leur famille n'était pas une famille qui connaissait les boules et qui sont ici au championnat du monde grâce aux animations dans les écoles. Ensuite, il est évident que pour améliorer notre visibilité, il faudra que nous travaillions, et c'est ce qu'on est en train de faire, autour des équipements, de manière à ce que ce soit beaucoup plus agréable pour le téléspectateur lorsque c'est télévisé. Et nous avons déjà travaillé sur l'amélioration des boules, puisqu'il existe un fabricant de boules, Boulanciel, qui a créé des boules couleurs que nous utilisons dans les finales de championnat du monde, de manière à ce que l'on puisse suivre les parties qui se déroulent en finale et qui sont retransmises à la télévision. Giovanni Bresciano, giovane giocatore monegasco, prego. Quindi ha detto il presidente che per migliorare la visibilità e tutto esistono già le bocce Boulanciel della società data della Perosina, e quindi si possono riconoscere le bocce in TV o nei media o anche per quanto concerne la parte scolastica? Tanti giovani che giocano qua escono proprio dalle scuole e non necessariamente da una famiglia bocciofila. Per esempio nelle scuole in Francia propongono sport come le bocce. Invece per la parte degli impianti sportivi con maggior visibilità e modernità? Provano ad organizzare molte gare e molta pubblicità è fatta per accogliere proprio tutti, maschi, femmine, giovani, tutte le età, tutte le generazioni, femmine e uomini. Ecco, io sono stato in Francia, se vuoi tradurre al Presidente, sono stato in Francia e ho visto che c'è già una organizzazione migliore per quanto concerne gli impianti, per quanto concerne proprio l'avvicinamento al gioco delle bocce. Il a vu déjà, quand il a été en France, une amélioration au niveau des endroits où le sport est pratiqué, et aussi pour tous les sexes et tous les âges.
Potrebbe essere fatto in tutto il mondo, in altre parti del mondo almeno. Et il dit que ça pourrait être fait dans tout le monde entier. Et j'aimerais ajouter que pour améliorer l'image et l'identité de notre sport, il y a des épreuves très sportives avec le tir progressif, le tir rapide en double, qui nous permettent de montrer un volet très sportif de notre activité. Ecco, io sono stato presidente a vedere il Gran Premio di Vendôme organizzato da Monsieur Gobertier. C'est fantastique. C'est une version des boules, effectivement, qui nous permet de voir à la télévision des joueurs de très grande qualité, des champions du monde, dans une version traditionnelle de notre sport, mais dans une version également sportive, puisqu'il y a des tirs sportifs lors de ces compétitions. Dice che per migliorare l'identità del... Aspetta un momento, vado di qua. Per migliorare l'identità del nostro sport è un grande vantaggio avere prove come la staffetta o il tiro progressivo, dove serve la corsa, quindi può attrarre dei giovani a cui piace correre e quindi è positivo per il nostro sport. Ultima domanda, Presidente. Un Vendôme qui in Italia sarà mai possibile organizzare un Grand Prix de Vendôme? Si la fédération italienne veut organiser un Grand Prix du Vendôme, moi, c'est pas un problème. Hein. En France, c'est organisé. Après, chaque fédération fait selon sa politique. Et je ne fais jamais d'ingérence dans les fédérations nationali. No, la federazione italiana, lo dico, non ha né voglia né la capacità per organizzare un Gran Premio Vendôme. Cosa aveva detto il Presidente? Ha detto che ogni federazione nazionale ha la sua propria politica e se la federazione francese ha voglia di organizzare è positivo perché si vede in TV e tutto e l'Italia fa quello che vuole. Grazie Giovanni, grazie al Presidente. Magari facciamo organizzare un Gran Premio Vendôme a Torino, in Piemonte, dalla Fédération Française. No, ma no. C'est de l'humour. Christian Lacoste, gran père, si può dire, gran maestro della Federazione Mondiale delle Bocce. Sicuramente con la presidenza di Christian Lacoste il gioco delle bocce arriverà dove abbiamo detto, dove deve arrivare uno sport così popolare e così importante. Merci, Président, à la prochaine fois. Merci beaucoup de m'avoir demandé de m'exprimer. Bon, merci.